Una volta si mise a cantare una canzone, addirittura si infilò nella testa una testa di cavallo e lui si nasconde... No, davvero, ti faccio vedere, guarda. Sì, ed era una canzone che a lui piaceva moltissimo e che stasera noi gli dedichiamo con affetto. Vai, vediamolo, vediamolo. Ecco, guarda, guarda. Tussina.